Entriamo in cronaca con qualche secondo di ritardo, grazie Leo che hai sistemato il mixer. Abbiamo Panevino e San Daniele in maglia arancio contro Brada Impex League. Le due squadre si erano già affrontate nella terza fase, l'incontro precedente vinto 5-1 dalla squadra in maglia arancio. Poi una delle due ripescate, Brada Impex, e col sorteggio è stata riaccoppiata agli avversari del match precedente. Chiede palla a Giovannini, si va invece da Logar, adesso Giovannini, spalle alla porta, tocco di ritorno, intercetta Dolsi che anticipa Richter e serve Besic. Subito buoni ritmi, Besic, Richter taglia la strada, subito in piedi però il 2 che appoggia a Dolsi che trova lo spiraglio giusto per infilare Merola, che forse non se l'aspettava così angolato e improvviso. Vantaggio Brada Impex League al quarto minuto con Denis Dolsi. Sicuramente in cerca di una storia diversa rispetto alla gara della terza fase, Brada Impex che è partita indubbiamente bene. Va a lottare con Bostian Brez, la tiene il capitano, si fa vedere Richter, pallone sulla sua corsa. Arriva Rovis, bellissimo il sombrero di Richter che anticipa anche Gargiuolo, spazio per il destro che finisce fuori di pochissimo. Preparazione perfetta del 5 di Panevino e San Daniele che ha sfiorato soltanto un gran gol. Adesso ancora Richter di testa, Sozio prima di La Pasquala, prova ad involarsi, raddoppiato, fermato da Mercandel. Calcio d'angolo per i Muggesani, dentro, primo palo, dimenticato Mercandel che in spaccata non ci arriva per centimetri. E ora Giusti, gran palla per Besic direttamente dal rinvio. 1 contro 1 con Maresca, Sandy Besic vuole il sinistro, appoggia all'indietro per Dolsi. L'angolo è lo stesso, l'esito è lo stesso, doppietta per lui, 2-0, Brada Impex, 10° minuto del primo tempo. Bravissimo a tenerla bassa qui Denis Dolsi, che ha provato il colpo piazzato ed è riuscito alla destra di Merola. Raddoppio di Brada Impex. Panevino chiamata alla reazione. Metà del primo tempo superata coi grigi avanti di 2 reti. Ancora Mercandel, dimenticato e ancora vuoto da distanza veramente vantaggiosissima. Prima in spaccata, qui era arrivato giusto con il timing perfetto per calciare. Prova un pallonetto verso Giuffre che prolunga in qualche modo, è ancora buona. Audino per un attimo lotta, c'è ancora la possibilità, non dà forza però a questo tiro. Rovis sfiora soltanto il 3-0 Brada Impex, quasi 17°. Si resta a +2 per i grigi. La Pasquala contro Brez, serie di finte, si gira, gran pallone per Mercandel, col contagiri questo cross del capitano degli arancio. E ancora Mercandel il più pericoloso, ma non riesce a trovare i pali di Giusti. Allora Giuffre può impostare per i suoi. Triangolo ampio che però non si chiude, tocco di ritorno difficile e impreciso con Besic che va orizzontale da Gargiuolo. Subito la Pasquala aggressivo, bravo Logar in anticipo. La Pasquala, il controllo, il sinistro, Giusti salva i suoi dal 1-2. Mentre sta per scadere l'unico minuto di recupero dato da Riccardo Malvestiti, arbitro di questo quarto di finale. Forse l'ultima possibilità prima dell'intervallo per Panevino. Con fallo conquistato da Logar, battuta in velocità Richter per Mariani che va col destro a giro, facile per Giusti. Occhiata al cronometro di Malvestiti e fischia la fine del primo tempo. 2-0 Brada Impex, doppietta di Denis Dolsi dopo 4 e 10 minuti di gioco. Cenno d'intesa di Riccardo Malvestiti, arbitro di questo quarto, con i portieri Merola e Giusti. Si riparte con Brada Impex che prova subito dal calcio d'inizio, trovando però vigile il portiere di Panevino e San Daniele. 2-0 per Brada in completo grigio all'intervallo. Decide fin qui una doppietta, un bel destro angolato, anzi 2 bei destri angolati di Denis Dolsi.
E adesso Dolsi, subito pressato dalla Pasquala che tocca il pallone. Crevatin, la Pasquala, Giusti, si salva di piede. Non riesce ad angolare a sufficienza il capitano. Grande riflesso comunque di Giusti. È occasione importante questa per gli arancio per rientrare prepotentemente in partita. Rimessa lunga verso Logar, c'è l'anticipo di Giuffre. Mariani di prima intenzione, ancora qui Gargiuolo stava per fare un'autorete clamorosa. Era sulla palla Giusti, che ha un ottimo riflesso. Già battuto il corner, ancora Giusti sul primo palo. Mette a terra Moscolin, rischia. C'è Besic sulla palla vagante. Bostian Brez. Duello con Richter di forza, alla meglio poi Mariani che cerca il destro secco, palo. E anche discreta sfortuna per Panevino qua. Palo a portiere battuto. Adesso Moscolin perde l'equilibrio, gli toglie l'asseggio la Maresca. Poi va da Dolsi, però fermato dalla Pasquala che si lancia in contropiede. La Pasquala dentro Crevatin. Il pareggio di Panevino e San Daniele. Diego Crevatin, 16:30 sul cronometro. Rientra Sozio al posto di Brez. 2-2 Panevino e San Daniele. Gran break, 5 minuti veramente di fuoco e fiamme degli arancio.